Così il vecchio si rimosse, assassinando ogni dubbio e pretesa. Si sentì inutile, preso da un freddo geldo tutt'andratto. Sentì sopraggiungere quell'antica e inutile gelosia che non poteva ammettere l'amore, quando è tale. Annespò, annespò con le parole e le ridi si confusero l'un l'altra. Magliare il sole accecante del giorno riapparve il buio. Iniziò quel lungo distacco del tempo. Quando mancano vesti, precipitò ancora tentando di aggrapparsi a un futuro non suo. Iniziò. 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 Dolore. Iniziò. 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 Iniziò.